amici di Fungomagia, un saluto da Macinator. Bene, oggi non siamo per funghi, ma siamo qua per fare un video per dare risposta alle innumerevoli domande che mi fate, e la più frequente tra queste è quella che mi chiedono in molti, mi dicono: Macinator, ma il vento ai funghi fa male o fa bene? Bene, per rispondere a questa domanda chiaramente bisognerebbe fare prima chiarezza sul fattore dei venti. I venti, ci sono venti buoni e venti cattivi. I venti buoni sono i venti di mare e i venti cattivi sono i venti di terra. Perché questo? Perché i venti di terra tendono a essere venti asciutti, secchi, e invece i venti di mare sono venti umidi. È importantissimo conoscerli e ancor di più sapere da che direzione arrivano. Questo ci servirà per scegliere l'esposizione boschiva per le nostre battute di funghi. I venti di terra sono devastanti per i nostri funghi perché sono venti secchi e poi in alcuni periodi dell'anno, abbinati al gran caldo, avranno un effetto nel nostro sottobosco, un effetto da phon, quindi aria bollente, che quindi fa solo che male. Quindi questo effetto phon fa molto male per un semplice motivo. Prima di tutto essica la superficie terrestre, quindi rendendola dura, crostosa, quindi non adatta per la nostra fuoriuscita dei funghi, che faticheranno molto a uscire dal terreno. E poi per i funghi già nati chiaramente creeranno quelle screpolature, quella disidratazione che spesso per chi va a funghi si sarà reso conto di trovare funghi già screpolati o disidratati. Questa è la causa di un vento di terra, quindi un vento secco, che disidrata praticamente tutto ciò che è acqua, perché dobbiamo considerare che il nostro fungo comunque è composto da un 90% di acqua. Quindi cosa vuol dire? Vuol dire che tutto ciò che è acqua piovana che è sul terreno, acqua che è dentro il fungo, viene praticamente fatta evaporare. Poi ci sono i venti umidi, i venti buoni, i venti quelli di mare, che grazie a questi venti qui farà sì che il nostro terreno rimarrà sempre morbido, con un buon tasso di umidità, e anche in quei periodi dove c'è molta siccità aiuterà i nostri funghi comunque a avere un minimo di umido, anche se non ci saranno precipitazioni. Quindi i venti di mare è sempre meglio che ci siano che beccare magari un vento di terra che può essere devastante. Bene, adesso che abbiamo capito e abbiamo suddiviso i venti buoni da quelli cattivi, chiaramente bisognerà conoscere i nomi e soprattutto la direzione in cui arrivano. Allora, i venti di terra che sono devastanti per i nostri funghi sono tre: la tramontana, che è un vento che verrà da nord, il grecale, che è un vento che verrà da nord-est, e il maestrale, che è un vento che verrà da nord-ovest. Poi ci sono i venti umidi, che sono i venti che vengono da sud, quindi i venti che vengono dal mare. Quindi parliamo del sud, viene il vento di Ostro, che viene chiamato anche vento di mezzogiorno. Poi c'è il vento che viene da sud-est, che è il vento di scirocco, perché viene dal Marocco, e il vento da sud-ovest, che viene praticamente da Libia, quindi verrà chiamato libeccio. Quindi questi qui è importante conoscerli proprio perché ci darà modo poi di scegliere le sponde, diciamo, contrapposte. Noi possiamo giocare su questo fattore. Mettiamo il caso, è un periodo dove c'è molta siccità e però c'è stato molto vento di mare. Se sappiamo che il vento umido che aiuterà la crescita dei nostri funghi sarà stato una settimana che c'è stato vento da scirocco, noi dovremo andare su tutte quelle sponde esposte a sud-est, a sud-ovest. Mentre quando ci sarà un vento durante la settimana da sud, quindi ostro, andremo in tutte quelle sponde a sud, e idem farete la stessa identica cosa con l'ibeccio, ok? Che sarà sud-est. Quando invece ci sarà vento, quello che fa male ai funghi, il vento di terra, noi potremo giocare su questa combinazione qua. Quando noi avremo
vento che viene da nord, andremo sul contrapposto, cioè nord vento, andremo sulle sponde a sud, perché rimarranno sempre più umide e protette dal vento. Ci sarà un vento di grecale, quindi un vento di nord-est, andremo nel suo opposto, quindi sud-ovest, e idem quando verrà il maestrale che arriverà da nord-ovest, noi andremo a sud-est. Quindi noi potremo giocare su questo fatto qua, anche perché molti che dicono sì, il vento si fa male, se c'è vento di terra comunque è meglio che non venga. Perché ci sarà una nascita non uniforme, non nasceranno ovunque, nasceranno, come vi ho appena detto, in quelle sponde dove il monte, il bosco, il terreno sarà protetto da questi venti cattivi. Mentre chiaramente allora andremo a cercare solo in quelle sponde, quindi non nasceranno da tutte le parti. Magari manteniamo la zona, però sicuramente troveremo sponde dove troviamo i funghi e sponde dove no, perché dove c'è picchiato chiaramente il vento, purtroppo i nostri funghi per un po', finché non ci saranno delle nuove precipitazioni, non nasceranno. Invece quando sentite è venuto vento, se poi sappiamo che è tutto vento di mare, non facciamo altro che essere felici, perché comunque sarà sempre un vento che aiuta a rendere tutto più facile per i nostri funghi. Bene, quindi io spero che di questo video qui ne facciate tesoro. Chiedo scusa a quelli che sono già esperti, che queste cose qua le sanno già, ma come sapete i miei video spesso sono mirati alle persone che comunque sono all'inizio, o persone che comunque hanno ancora poca esperienza e hanno bisogno chiaramente di avere delle nozioni, che purtroppo, ahimè, il fatto dell'omertà dei fungaioli, queste cose non vengono mai dette. Io ho molto piacere di farle sapere a tutti, proprio perché non ho nulla da nascondere. Di certo i miei funghi non me li porta via nessuno, come nessuno vi porterà via i vostri. Bene, io spero che questo video sia piaciuto. Se vi è piaciuto, un bel like qua sotto. Mi raccomando, per chi non l'avesse ancora fatto, iscrivetevi al mio canale di YouTube di Macinator. E poi, se vi è veramente piaciuto tanto, non fate altro che farmi un bel regalo e condividete nei vari social. Mi raccomando, condividete i miei video, perché più cresciamo chiaramente e più avremo possibilità di migliorare anche le nostre attrezzature, migliorare anche chiaramente le cose, le domande che mi farete anche voi. Chiaramente, ecco, quella delle domande sotto, se volete commentare, al di là se vi è piaciuto o no, un commento, magari se avete delle perplessità. Io, per chi mi conosce, sapete già che non ho nessun problema a rispondervi, ok? Io vi abbraccio tutti quanti, vi do appuntamento al prossimo video, un saluto dal Fungo Magia, ciao da Macinator, alla prossima!